Buongiorno a tutti Natura Wild Questa è Agrosceve Agerita, detto anche Pioppino Il fungo si presenta da piccolo colore marroncino scuro E via via che cresce diventa sempre più chiaro Fino a spianarsi, come questi esemplari Vedete? Eccoli qua Guardate come si spiana Questi sono ottimi con il sugo di pomodoro E gli esemplari piccoli fatti sott'olio Si riconosce perché sotto c'è un anello E quando il fungo va a maturazione Le lamelle si scuriscano E prende un odore di vinaccia Agrosceve Agerita Esemplari maturi Questi invece piccolini Ottimi per fare un bel sott'olio Eccoli qua Eccoli qua Questi sono degli esemplari ancora più piccoli Pioppini Attaccati a un albero di pioppo Quelli che sono microscopici Eh si Stefano hai ragione Siamo a ottobre Partono i pioppini Ancora sono piccoli Stanno buttando adesso Qualcuno l'hanno già raccolto Ci sono i gambi un po' più grossi Un modo di dire Popolare Dice che quando escono i pioppini Nescono anche i porcini Chissà Ecco I pioppini Che spuntano Quando diventano vecchi Le lamelle sono molto scure Così Il fungo a questo stato di maturazione È da scartare Insomma perché non è più La carne non è più buona Come invece Quella dei giovani Come potete vedere qua Come potete vedere qua